Un mantello per volare via verso la libertà Un mantello e potrò sconfiggere il mare Un mantello Per tutti gli eroi, siamo in ritardo La mamma si arrabbierà se non saremo presenti al pasto delle cinque Se andremo a tutto gas con il jet invisibile, arriveremo in tempo a Temischira Esattamente dov'è il jet invisibile? È qui Ora cerco il portellone Il mio jet invisibile è sparito Guarda lì Il mio jet invisibile Tieni questo Ma che succede? Niente jet invisibile, solo un carroattrezzi molto visibile Scusi, super errore Ho dimenticato dove l'ho parcheggiato Tranquilla, ho chiamato i rinforzi Squadra investigativa al completo Beast Boy, segui questa traccia Agli ordini Va alla ricerca, Beast Boy Ha trovato? Un semplice frisbee Che cosa sono quelle espressioni accigliate? Inizia la testa della ricerca! Ho qualcosa che vi tirerà su di morale Inchiostro che non macchia Non è il momento di fare scherzi Mi dispiace doverlo dire Ma non serve a fare scherzi Serve a cercare il jet Questa ricerca sta diventando noiosa Qui c'è bisogno di qualcosa di più efficace E diamoci dentro! L'hai trovato? Sì, ecco dove l'avevo parcheggiato Oh, grazie Harley Andiamo ragazzi Arriveremo prima che il banchetto finisca Sempre se riesco a trovare le mie chiavi invisibili Un mantello Un mantello Per volare via Verso l'aria in realtà Un mantello E potrò sconficciare il mare Un mantello Destino Superkilogram Grazie a tutti